Si stava peggio quando si stava meglio. Nell'anno della pandemia Palermo e quasi tutta la Sicilia scalano le posizioni della classifica della qualità della vita, secondo il Sole 24 Ore. Il capoluogo passa, in un solo anno, dalla posizione numero 98 all'89, scalzando tutte le altre, diventando la città in cui si vive meglio nell'isola. In una terna di siciliane di cui fanno parte le altre due città più grandi, Catania, 90esima in crescita di 7 posizioni, e Messina, 91esima, salita di 9. È però solo il bicchiere mezzo vuoto, perché la qualità della vita, in una classifica che tiene conto di 6 macroindicatori come ricchezza e consumo, ambiente e servizi, giustizia e sicurezza, affari e lavoro, demografia e società, e cultura e tempo libero, è bassa in tutta la Sicilia, stretta nelle ultime 20 piazze d'Italia. In compenso 7 province su 9 non perdono posizioni, con le disastrose eccezioni delle 2 migliori città siciliane dell'anno scorso: Ragusa 90esima dopo aver occupato la casella numero 80 e Siracusa posizione 107 contro la 90 del 2019, che pagano in entrambi i casi un calo sulla valutazione ambientale. Sorridono pur nell'amarezza le altre. Agrigento occupa la piazza numero 98 guadagnandone 3, Trapani è stabile alla posizione 101, Enna sale dalla 104 alla 103, Caltanissetta si schioda dall'ultima posizione arrivando alla penultima, la 107.